Preghiera della Sera Vivo sotto la Tua protezione, Dio Potente, vivo alla Tua ombra. Tu mi proteggi giorno e notte, io mi aggrappo a Te e Tu non mi lasci cadere. Tu mi proteggi poiché Tu conosci il mio nome. Tu mi ascolti quando Ti chiamo, Tu sei vicino a me nella sciagura, Tu dai senso alla mia vita, Tu mi fai vedere la Tua salvezza, Dio Potente. Amen. Amen.